Buongiorno a tutti e troppe parole buone intanto, perché ovviamente io devo solo ringraziare i colleghi che mi hanno preceduto, devo fare anche un riconoscimento per la sensibilità delle istituzioni, come per esempio del Ministro e degli altri onorevoli senatori, che spesso ovviamente ci aiutano, e come è stato in questo caso in particolare, a risolvere le problematiche che anche sul piano sociale hanno una loro notevole importanza. Io sono Stefano Piamarocchio, oculista, vi dicevo, mi sono formato nell'Università di Padova, dove ho lavorato per molti anni come docente fino al 2018, poi consulente a Campo San Piero. Curiosamente Francesco da Ferrara e io da Padova abbiamo cominciato a lavorare in questa struttura alle porte di Padova, naturalmente, ma che ci ha ospitato, ora grazie anche a Pieri, ci ha ospitato per portare avanti delle idee estremamente forti sul piano scientifico, sul piano anche sociale. Mi occupo delle età estreme della vita, mi occupo di anziani con la degenerazione maculare legata all'età e di bambini piccolissimi. In tutti e due i casi la vista influenza in modo determinante sulla qualità della vita, in tutta la vita. Come sappiamo, la stessa Organizzazione Mondiale della Sanità stamattina ci è stato ricordato, segnala che questi tre elementi influenzano di più la qualità della vita, che sono la vista soprattutto, l'udito e la motricità. Ma la vista in particolare, come ha sottolineato poco fa la professoressa Suppiei, in età pediatrica neonatale, influenza moltissimo tutto lo sviluppo cognitivo, in particolare del bambino. E quindi è importante che dedichiamo il giusto tempo e anche i giusti sforzi, anche dal punto di vista economico, per affrontare queste problematiche. È mio compito oggi darvi una panoramica, è un argomento molto particolare, anche nell'ambito dell'oftalmologia, darvi una panoramica la più veloce possibile e la più comprensibile possibile, io spero, di questa malattia, la retinopatia della prematurità. Che cos'è? La retinopatia della prematurità è un argomento, è una malattia scoperta in tempi relativamente recenti, dove la retina troppo precocemente esposta all'aria, all'ossigeno, non si sviluppa adeguatamente e attraverso due fasi dove si osserva un ritardo della maturazione retinica e quella che si chiama proliferazione vascolare, può evolvere, può determinare o da un lato la guarigione, ovviamente questo succede nella maggior parte dei casi, ma in un piccolo ma significativo numero di casi può portare al distacco totale della retina. In tempi rapidissimi, stiamo parlando di neonati, ripeto, che non hanno ovviamente coscienza della problematica visiva e spesso l'oculista viene preso in contropiede e spesso si interviene tardivamente. Ma di che numeri stiamo parlando? Qual è l'incidenza intanto delle nascite premature? Globalmente intendiamo circa il 10%, intendendosi sotto le 37 settimane di età gestazionale. Qualsiasi forma di ROP, anche le più lievi, incide in una percentuale significativa, anche se in circa un terzo, abbiamo sentito da circa un quarto, circa un terzo di questi bambini prematuri ha una forma clinicamente significativa di ROP. Fortunatamente le ROP più gravi sono numeri molto più ridotti, ma non banali. Di che numeri stiamo parlando ancora qui? Guardate, ho portato qui i dati Istat che ci dicono che le nascite in Italia nel 2020 sono state di 404.000, circa 170.000 in meno rispetto al 2008. L'Istat ci dà anche molte informazioni, tra l'altro alcune curiosissime, per esempio i nomi più frequenti dati alle coppie, da coppie italiane. Vedete che Leonardo è il nome che come primo nome più frequente, Sofia per le bambine, e da cui coppie di cui un genitore almeno è straniero, vedete Adam per i maschi, Sofia ancora per le bambine. È una cosa curiosa, ma l'Istat ovviamente ci supporta anche con le informazioni scientifiche più significative. La ROP è considerata oggi in tutto il mondo come la prima causa di cecità evitabile nel bambino.
sta crescendo a livello mondiale in tutti i paesi in via di sviluppo, soprattutto in paesi emergenti, Sud America o Africa, dove le tecniche di rianimazione consentono la sopravvivenza di bambini che altrimenti in altre situazioni avrebbero avuto un esito fatale. È curioso che la incidenza della ROP venga descritta come con delle fasi cosiddette epidemiche. La prima è stata subito dopo la seconda guerra mondiale, la fine della seconda guerra mondiale, poi negli anni 70 e poi dopo gli anni 90. Corrisponde curiosamente a delle innovazioni tecnologiche importanti, ripeto, soprattutto dal punto di vista della rianimazione, che quindi oggi permettono di far sopravvivere bambini anche di peso molto molto piccolo, e appunto ancora oggi è la prima causa di cecità evitabile sia nei paesi occidentali che nei paesi. È interessante notare da questa diapositiva che il numero di bambini che è sotto i 750 grammi è praticamente raddoppiato negli ultimi 20 anni. Prima era solamente il 16%, oggi i prematuri molto piccoli, cosiddetti gli iperprematuri, sono circa un terzo di tutti i prematuri, al di sotto dei 1000 grammi. E quindi la frequenza della malattia è molto più alta rispetto a una volta. Quali sono i fattori di rischio? L'abbiamo già detto: l'età gestazionale bassa, basso peso alla nascita, basso guadagno ponderale e altri fattori, infezioni, altre problematiche, emorragie cerebrali e così via. Una analisi fatta in clinica pediatrica a Padova negli ultimi anni ci ha dato questi numeri: circa il 37% dei bambini prematuri aveva qualsiasi forma di ROP, ben il 13% aveva forme gravi. Anche perché ovviamente, come vedete, nei grafici erano presenti bambini di 23 settimane, 22 settimane. Io ricordo un bambino nato di 350 grammi, quindi voi potete capire che questi bambini così prematuri, che una volta purtroppo non sopravvivevano, oggi riescono a sopravvivere e nel 100% dei casi sviluppano la malattia. La patogenesi, come abbiamo detto, è legata al fatto che perché sopravvivano questi bambini dobbiamo somministrare l'ossigeno, ma purtroppo l'ossigeno ha questi effetti collaterali, innesca una reazione perversa a livello di retina. Adesso non voglio tediarvi con problematiche di biochimica, ma alla fine l'esito finale, se non interveniamo, è sul distacco della retina. Dobbiamo conoscere gli stadi che rappresentano le fasi iniziali, perché l'adeguata stadiazione della malattia, il riconoscimento preciso che l'oculista deve fare dei segni della malattia ci consentirà di incidere in modo importante sulla prognosi visiva di questi bambini. La localizzazione, l'estensione, gli stadi. L'ultimo stadio, ovviamente, come vi ha detto prima il dottor Vecchiato, è quello del distacco di retina, che ovviamente non vorremmo mai vedere, e quindi è molto importante riuscire a individuare gli stadi più precoci. L'imaging, cioè la fotografia del fondo dell'occhio, non solo l'osservazione oftalmoscopica, e qui appunto introduco il concetto della macchina che ci serve per fare queste fotografie, ma non è una macchina banale, dobbiamo farle un bambino che ovviamente è un neonato, quindi non offre certamente tutte le situazioni comode dell'adulto per fare le fotografie, e ci consente di avere queste immagini che appunto ci permettono di dire ad un certo punto: altra attenzione, le lesioni sono tali per cui io devo trattare questo bambino entro 48 ore. Ecco perché è estremamente importante il timing in questi casi, perché altrimenti la retina si stacca. Come tratto il bambino per evitare che arrivi alle situazioni che vedete qui e che richiedono solamente interventi chirurgici, e spesso questi interventi non hanno esito, no? Vedete, questo è un caso per esempio dove la retina è completamente staccata, il bambino qui è completamente cieco. E dobbiamo, dicevo, individuare queste situazioni con un esame oftalmoscopico. Voi vedete quanto sia complicato ovviamente un bambino neonato riuscire a fare un esame oftalmoscopico che è banale, per esempio nell'adulto,
Ma vi dicevo, dobbiamo concentrarci appunto sulla diagnosi precoce, sul monitoraggio e poi sul trattamento. Il monitoraggio, lo screening deve essere fatto, come ha detto prima il collega, in tutti i bambini sotto i 30 settimane gestazionali alla nascita, con peso basso o con un basso quadrante totale. Queste tabelle che trovate in tutte le pediatrie, ovviamente le infermiere le devono seguire meticolosamente, perché sono loro che ci allertano sulla necessità che il bambino in quel momento faccia la visita oculistica. Quali sono i limiti però di tutte queste strategie? Che un numero molto basso di oculisti si occupa di queste problematiche. Noi abbiamo una bellissima specialità l'oculistica, interventi di cataratta. Io sono stato testimone di un'evoluzione, di una rivoluzione tecnologica. Le prime cataratte che facevo impiegavo un'ora e mezza, oggi 6-7 minuti attraverso un taglio di 1,5 millimetri si riesce a fare tutto. Però pochi di noi si occupano purtroppo di queste problematiche, circa lo 0,5% si ritiene. Ma tutti i bambini prematuri devono essere sottoposti a questo screening. Quindi questo comporta veramente alle volte la difficoltà per i pediatri di organizzare questi screening. E ovviamente questo è legato anche al notevole aumento della sopravvivenza che questi bambini, grazie a Dio, possono ottenere con le tecniche di rianimazione. Quali sono le nuove prospettive diagnostiche? Intanto gli algoritmi predittivi. Noi sappiamo attraverso dei calcoli particolari individuare, il pediatra riesce a individuare quei bambini che molto più probabilmente svilupperanno la malattia e quindi indirizzeranno questi bambini alla visita oculistica prima degli altri. Inoltre, quando c'è la diagnosi, l'oculista che viene chiamato deve cominciare a preoccuparsi di capire lo stadio, di capire qual è il rischio che questo bambino debba poi fare il trattamento, che è il trattamento laser oppure il trattamento con dei farmaci. Ed ecco qui appunto l'utilizzo di questa straordinaria macchina che ci permette di fare la fotografia, quindi di verificare nel tempo come vanno le cose e di fare anche la fluoroangiografia, di cui adesso vi presenterò qualche esempio. Io ovviamente devo associarmi al ringraziamento alle associazioni che si sono prodigate perché questi sogni diventassero realtà e che ci permettessero, queste sono le immagini che abbiamo raccolto proprio nell'ospedale di Campo San Piero, per esempio di verificare la crescita di una ROP, vedete è un'immagine un po' tecnica, ma insomma le lesioni a destra sono progredite e che ci permettono, grazie a queste testimonianze oggettive, di decidere se trattare o meno il bambino. Altri segni vengono utilizzati, dei sistemi automatici anche di rilevamento oggi sono introdotti e ci permettono di dire, bene, a questo punto forse è meglio che facciamo anche una fluoroangiografia. Voi vedete da queste diapositive come non sia proprio agevolissimo effettuare una fluoroangiografia in un bambino così piccolo, ma oggi questa macchina ce lo permette e riusciamo ad avere ulteriori informazioni rappresentate così da questo schema di grandissima utilità e che noi sfruttiamo per decidere qual è il momento ideale per alla fine andare a trattare questo bambino. Il trattamento, ora vado via veloce, consiste essenzialmente nel trattamento laser. Il trattamento laser serve per eliminare la retina malata periferica, si chiama appunto ablazione retinica, con purtroppo le conseguenze che ora vi faccio vedere, ma vediamo anche altri trattamenti emergenti che sono per esempio i trattamenti farmacologici con le iniezioni di farmaci dentro l'occhio e che permettono di interferire sulla malattia. Questo è lo schema di un trattamento, vedete come si svolge sul rettino del bambino e vedete questa è proprio l'esecuzione materiale del trattamento e dura circa un'ora e il bambino è sedato ovviamente per evitare tutti gli effetti collaterali del trattamento. Alla fine questi sono gli esiti del trattamento. La retina periferica viene ablata, viene bruciata per mantenere la retina centrale funzionante e quindi garantire una normale evoluzione e crescita della vista, della funzione visiva.
Ovviamente gli effetti collaterali sono che il campo visivo, come è prevedibile, è limitato e che ci sono altri effetti, come per esempio la comparsa nella fase di crescita di una miopia alle volte molto significativa. Le nuove prospettive, come vi ho accennato, sono quelle dell'utilizzo di farmaci che vengono iniettati dentro l'occhio, hanno già dimostrato una significativa efficacia, ma richiedono un monitoraggio molto più lungo rispetto al trattamento laser. Il monitoraggio viene effettuato oggi grazie a queste macchine e con l'utilizzo anche con dei sistemi cosiddetti di intelligenza artificiale, oggi riusciamo sicuramente a trovare delle soluzioni significative. La principale sfida che noi abbiamo davanti è quella di mantenere un costante monitoraggio anche dopo questi trattamenti più conservativi, e la macchina di cui stiamo parlando, la RedCam, sicuramente è lo strumento oggi migliore, e soprattutto se inserita in una rete come quella che accennava oggi Di Matore, stiamo cercando di realizzare in Veneto, permette una collaborazione per la condivisione delle informazioni e ovviamente per migliorare il nostro supporto a questi bambini. Grazie.